Migliora la qualità delle acque del mare e dei laghi abruzzesi? Sembrerebbe di sì a giudicare il numero delle bandiere blu che FE, la Fondazione per Educazione Ambientale, ha conferito quest'anno a Martinsicuro, Tortoreto, Giulianova, Pineto, Roseto degli Abruzzi, Silvi, Pescara, Francavilla al Mare, Vasto, Fossa Cesia, San Salvo, Villalago e Scanno. L'elenco è stato annunciato dalla ONG internazionale durante una conferenza via web con i sindaci dei comuni vincitori. L'Abruzzo conquista 13 vessilli che sventoleranno nelle località le quali è stato attribuito l'importante riconoscimento che premia la qualità delle acque, dei servizi offerti su spiagge e luoghi di balneazione. Tra conferme e new entry dei 13 comuni premiati, 6 si trovano in provincia di Teramo, 1 in quella di Pescara, 3 in provincia di Chieti e 2 in quella dell'Aquila. Il miglioramento della situazione sul territorio abruzzese è in linea con il trend nazionale e internazionale e la FE sottolinea che sono 416 in totale quest'anno, erano 407 nel 2020, le spiagge con mare cristallino che corrispondono a circa il 10% dei lidi premiati a livello mondiale. Le bandiere sui laghi scendono a 16 con due uscite. Fra i 32 criteri di valutazione per questo sigillo di qualità assegnato da una giuria nazionale di cui fanno parte anche i ministeri della transizione ecologica, delle politiche agricole e del turismo, ci sono anche efficienza della depurazione delle acque reflue della rete fognaria, strutture alberghiere, servizi d'utilità pubblica sanitaria, informazioni turistiche, segnaletica aggiornata, raccolta differenziata, vaste aree pedonali, piste ciclabili, arredo urbano curato ed educazione ambientale.